59 fraccardi, gruppi e google da tutta la Svizzera saranno 7 giorni di balli e tra vestimenti e allora, viva la libertà, viva le emozioni e viva il carnevale! Aiuto! Aiuto! Aiutateli! 11 anni dopo i terribili deliti Blinzona rivive un incubo da cui vorrebbe svegliarsi Sempre carnevale, sempre soffocata Hai capito che è tornato? Dobbiamo dirlo a tutti, prima che ammazzi un'altra ragazza Nessuna traccia, spariti nel luna È uno scherzo, ti prego di impia, è uno scherzo È un mio album degli angeli, quella mia, non l'ho detto cara È per te la prima volta che scopri di lavorare con gente corromta Capita spesso Dimmi che non ne sapevi niente Che non ci sei di mezzo anche tu Ne ha presa un'altra E allora dobbiamo raddoppiare le squadre di ricerca Polizia! Non c'è tempo Pensavamo di vivere in un'isola felice Perché non me ne sono accorto? Perché non l'ho capito? Perché?